I bro mi servono, mettiamo Chitku Ehm... Non HP, HP no, no Vabbè, lo possiamo buildare pure i mele in realtà, eh Ma sì, ma possiamo buildarlo pure i mele, ma sì, ma Perché no? Ma perché no? Ma perché no? Perché no? Perché no? Perché no? Facciamolo, facciami matti, facciami matti, facciami matti Vabbè Questo è già un tempo più fattibile Posso vedere Piccon e Crittare? Ciao Zidido, buonasera, allora Ok No, mi servono le verdi, mi servono le verdi Beh Dove sono i miei verdi? Uè, eccola qui Ce l'ho quella dietro Bello, full, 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 full Bellissimo, vai Ci fuzzitappiamo subito Vabbè, facciamolo, dai, facciamolo Tiramela, la prende Go-Go Super Saiyan Che si, full o Bardock? No, Bardock Faccio le rotazioni con il Crit Vabbè, sono pure danni domestica Pensavo peggio Madonna, sto rosè Bruttissimo, sto rosè mi apre Bravo, Goku Ok Tiro l'SM? Sì, dai Tanto è intera con Go-Gita Purple, sicuro Ok, faccio l'altra verde Perché tanto gli rompo le carte Faccio una main Questa me la tengo, forse, dai Ok Ma la sfera? Non ce l'ho mai Facciamo così, dai Madonna, non gli faccio niente Mamma, se ho rischiato la vita Carino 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 Va bene Questo game è difficile Molto difficile Bello Eh, ma ti è critta pure Cos'è che te fa? Ti mangia vivo No, ma che è successo? Ma che è successo? Ma mi è esplosito tutto Che è successo? Vabbè, dai Lasciami Piccon, dai Le ultime Piccon Che rinasco, va? Sì, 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 sì Fammi rinascere Il fake quick Meraviglioso Oh, ma l'ha pure tankata Quanto sei forte Vabbè, tanka tutto Non vuole morire Ok Ora È il momento Finalmente di fare danni Vorrei mettere Prima di mettere Bardock Però Poi deve rientrare dopo Aspettiamo Allora Porco 2 Strecchi long Non funziona Aspetta Sei malato, sai? Ti lascio Metti Gogeta Purple Mettilo, mettilo, mettilo Mettilo, mettilo No, va bene, va bene Facciamo switch Bardock Into, Gogeta Crit O asciutiamo anche lui Che cosa è questa vostra? Di Garo Era bellissima, me la ricordo Sì, sto bene Muori Ciao, pinguino Appena tornavo da Luca Com'è stato, bro? L'ha beccato il fuck soon Ci stava anche lui Non lo so, non lo so L'ammazziamo? Lui sì Racing Rush Volevo ammazzare Gogeta Però facciamo uno switch veloce Con Bardock Adesso dobbiamo sopravvivere Per 8 secondi 7 Mamma mia ragazzi Ora sì che godo Nel momento di grittare Nooo Ho droppato perché non c'era Volanticover Ho droppato E non mi droppa il giochino Ragazzi Non mi droppa il giochino Oddio mio Mi ammazza? Quasi Ok Dobbiamoci conciuta di Di dosso È il momento di fare di nuovo Lo switch Sul vencita One shot Grazie Ale per il rinzezio Il mio alert preferito Boom Stupendo Non chiedevo altro Noo E fammelo E fammelo One shot Alla fine E fammelo One shot Alla fine My lost soul Drip gito Bellissimo No spero che cominciamo Con piccolo Allora Voglio solo delle verdi Per il mio personaggio Posso giochino? Godo Godo Godicchio Si droppa Sono pazzo Aspetta Allora Uno Lui ha le Ok Bellissimo La cover sulle strike Due Tre Madonna Già abbiamo finito? Domani mattina Live di forza Forte Oddio Non penso Non penso perché me lo devi scaricare E non gioco dal 1800 Dunque ho visto E mettere una mappa nuova Bro Solo che Ormai Forte Siamo Siamo separati Abbiamo divorziato Da un bel po' di tempo Allora Questo è molto Interessante Però Vediamo se è questa critta Ma vediamo se l'esame critta Aspetta Ho prendo in time Con la main Aspetta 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 Boom Bro Ti prego Fai uno swipe Un saltino Qualcosa Morto Quanto mi gasi Quanto mi stai gasando Quanto mi stai gasando Ti amo Mi ammazzi Così rientro con bari Ammazzo Mi ammazzo Mi uccidimi Mi uccidimi Ok via il vanish Vabbè Mi ammazzerai dopo Mi ammazzerai dopo Per 440 verri da tirare ancora E me ne lascio per gogetta Cioè uno me la lascio sicuro Ok Ok Aggressivo Aggressivo Non se l'aspetta Ok Metti Kid Q Ti faccio spiegare il vanishing No Basta Ammazzami Ammazzami Sono qui Quanto stai il torino gigio Torino la fusione Ve Ho visto il sassuolo Che ha fatto i riguri Con la spezia Fa pezzi Adesso Adesso Facciamo Goku Super Saiyan Aspettiamo la votazione con bardo Che poi facciamo la roba dei crit Non posso aspettare Bardock Mannaggia La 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 Può anche lasciarmi Vale Ma Dai Che noia Dio mio Non lo supplementari Sono come di rigore Lo devi parare Lo devi semplicemente parare Madonna mia Che noia Madonna mia Che noia Vediamo che succede A critare Sto uomo Vai Picchialo Ok Oh però calmi eh Lo shot uguale mi sa Lo shot uguale Si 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 calmi Calmi Facciamo un sm E poi lo picchiamo Con l'altro sm Bello Ma che sfiga Assurda Va bene Non muocio il neutro Bello Niente Rischiato Mamma mia Mamma mia Ma così rischi Troppo Amico mio Così rischi davvero Troppo Via Quella anti endurance Bello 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 Dritto Come non era neutra Ha già finito Il neutro Ma non gli ha fatto niente Beh il got Allora tank Come lo schifo Lo amo Eh no ragazzi Voleo rischiare Sarò sincero con voi Mamma mia Mamma mia Tira dritto Tuo nero Cow e rap Per il capo Chino E chi è il toro Bellissimo Ma devi distraire I danni Ma qui del te È bindato Mili Giustamente Bellissimo Mua shot finale Stupendo Bravo Goji Quindi stimolare il pomeriggio Cosa è questo team Oddio bellissimo Bellissimo Ma con Gogeta green Allora Una verde Buono Sì sì Insultano Insultano Dai Stai panico Sto parlando tanto bene Paura Ho paura Nove Aspettate Tre Sì sì Ci sta Ci sta Ci sta Ci sta Il super Siamo contato Prima bro Vi concella Il super Saiyan Vabbè Adesso Non sta chietando Perché non c'è Bardock Prima Perché Prima si tapparlo Poi Metto Bardock Faccio Il mio switch Eh Sta laggando Però ok basta tipo va bene ho già finito no possiamo mettere bardock? no prendiamo il Goku ora sai che il long range no mi volevo non shottare no va bene anche mi va shottar è probabile eh si è probabile non mi ammazzi godo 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 facciamolo grittare eccoli i gritte bro no ma con quale coraggio in cover contro questa bestia guarda a me se me l'ammazzi non mi interessa molto meglio guarda va bene vabbè schiva ultimate in pv e riprende il no bro stai rischiando potrei lasciarlo lo farò o non lo farò lo farò o non lo farò no non lo farò vediamo pugnetti 25 capponi onesti schiva subito e rischiava subito bello però questo timing chi nello bravo che aspetti bravo che aspetti aspetta il chi dopo domani l'ho preso no ma che schiva non so perché mi sono segnato un chi un chi all'entrata eh eh è il momento di morire gogiato green dai è il momento sta cominciando a fare troppi danni con questi crit gigio ma ti sei giocato qualcosa scolto di si ok eh se vuoi se vuoi appena installiamo le prossime ok bello 1v3 1v3 lascialo cucinare lascialo cucinare lascialo cucinare che 1v3 è questo oddio i miei danni guardalo oddio sta critando come un porco 1 morto sta critando come un maiale guardalo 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 il go 1v3 1v3 picco super se neanche si trasforma è picco un super saian è lui è il guerreo leggendario che ha per ogni mille anni il poi quando super saian però se basta basta in realtà può anche continuare poi mi trasformo in gucce ti tocco e ti distruggo ti desintegro la vita non serve ragazzi non serve non serve questa volta questo è tipo take all mannaggia a me ok ok sembra il mito che non è partita giustamente il timing è sempre lo stesso può non shootarmi? no potete mi resingrash e si facciamo un bellissimo take all dai arriva il vanishing allora faremo così e no prendiamo indietro facciamo così non so che è il vanishing pv niente pv pugnetti ecco se ti ha l'ultimate torniamo indietro facciamo un blaster non è resingrash non so perché rischiva ma tu è resingrash va bene non ci credo ragazzi come ho fatto di schivare scusate come ho fatto di schivare la mente ce l'aveva utilizzata come ho fatto di schivare lì posso perdere questa partita perché è rimasto con hp vg super saiyan porco 2 è impazzisco grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti